Presidente, come si sono preparati i ragazzi dopo il Covid in termini di gare e di allenamenti? Dunque, oggi devo dire siamo veramente contenti di come siamo riusciti a sopravvivere a questa situazione. Come tutti quanti, come tutte le associazioni sportive, come tutti gli sport, abbiamo avuto dei grandissimi impedimenti, delle grandissime restrizioni, soprattutto dopo il 25 di ottobre. Il nostro sport comunque è fatto prettamente da agonisti e questo ci ha permesso di continuare gli allenamenti. Molto contenti perché dal 10 di aprile abbiamo potuto riorganizzare le manifestazioni di Scherma e come Scherma Conegliano ancora più contenti perché le abbiamo potute organizzare proprio qui a Conegliano. Devo dire che è stato come un passaggio nel deserto, molto lungo, però si vede, sono ottimista, vedo la luce in fondo al tunnel. Dal 10 di aprile le manifestazioni sono ripartite prettamente in ambiti regionali, di categoria femminile, maschile, di arma, noi facciamo spada e fioretto. Ci sono stati i campionati nazionali cadetti e giovani che si sono tenuti a Riccione, dove noi abbiamo mandato due ragazzi, un ragazzo e una ragazza, che hanno disputato una buona gara. La prossima settimana ci saranno le prove degli assoluti di spada, dove una nostra atleta si è qualificata, e la preparazione attuale volge verso i campionati regionali di Longarone che si terranno nei primi 3 weekend di giugno. La Scherma si basa proprio sulla tecnica, che è, diciamo, la cosa fondamentale e che è quella che insegniamo a tutti, compresi i bambini che arrivano qui piccoli, ed è anche la cosa più complicata da imparare, però è poi anche, essendo uno sport di combattimento, è diciamo un duello vero e proprio, dove però non fa da componente soltanto la parte tecnica, ma anche un atteggiamento psicologico, un atteggiamento mentale, perché appunto di fronte a me ho sempre un avversario e quindi diciamo è fatto di tattica e strategia l'assalto vero e proprio, che sono le cose che poi noi maestri insegniamo ai ragazzi, agli atleti e ai bambini, questo a tutti, cioè tutta la metodologia si svolge nello stesso modo, dal bambino di 5 anni che inizia domani, ma anche al campione olimpico, insomma, da quello che posso aver visto e vedere, appunto anche tanti altri maestri che fanno lezione proprio con persone di alto livello. Noi qui abbiamo un buon livello di sala, sono tutti ragazzi che fanno Scherma da parecchio tempo, e quindi adesso, diciamo, con quest'annata dove non abbiamo potuto esprimerci al meglio proprio per questo discorso del Covid, dove non sono state fatte le competizioni, già con le prime competizioni che sono potute ripartire in questo periodo a livello regionale, e siamo riusciti a piazzare comunque, anche oltre alla nostra bravissima atleta Giorgia che si è qualificata per la gara degli assoluti a livello nazionale, che quindi è un grossissimo risultato per una ragazza così giovane, ma poi siamo riusciti a mettere a podio bambini e ragazzi che comunque ancora dall'inizio della stagione non erano riusciti a esprimersi nel loro modo più impegnativo, insomma. Sono tutti comunque un bellissimo gruppo di ragazzi che si impegnano moltissimo e noi ci mettiamo tutta la nostra buona volontà per cercare di allenarli nel miglior modo possibile, insomma.